Amore, oggi cucino io, eh? Ok, però ricordati di usare le pentoli antiderenti che se no devo sbrassare per ora E non usare la corchetta sulle pentoli antiderenti che si graffiano Apri la finestra, se no si appanna tutto e viene la muffa Quando apri le confezioni, buttale, non le raccari di tiro Almeno mi mette il sale, eh? Dopo i piatti lavi tu, metti la scappina sul forno così te lo sforzi Non fa il casino come al giallo, eh? Ha tanto gli schizzi sul pavimento che poi fanno i scivoloni E usa poco olio, che costa Amore, ma se si mangiava una pizza?